Giacomo Rondinella Grazie La passeggiata a mare, cavaccia a mare chiaro e una bella figliola fiata a te Ma dici ma verità, cent'anni da campare, chi dice che all'està c'è la felicità Ah, com'è bella stagione Ah, com'è bella stagione Quando vira una pappona fresca, fresca campana Ah, com'è bella stagione Che la festa fino a fine non ti fa più ragionare E poi da su una notte, da vuotre in dolietta e se non si insurata di azzurare Ah, ricci ma verità, cent'anni da campare, chi dice che all'està c'è la felicità Ah, com'è bella stagione E ci ma verità, cent'anni da campare, chi dice che all'està c'è la felicità Ah, com'è bella stagione Ah, com'è bella stagione Ah, com'è bella stagione Sì, sì, sì E vabbè, andavo a Napoli, guarda favore guaglione, facciamo pace, fammi cantare un po' quieto, a meno quanto canto qualche canzone a melodica, come ti chiami? Ah, io sei un bello guaglione e sei anche bravo, e fammi affaticare un po' quieto quieto, non mi veniva a dareto, mi era fastidio, capisci? Quattro parole, tanto per riprendere fiato, e comunque, tengo 75 anni ancora, tengo una paura ogni volta che ho fatto. Aurelia, ma come si può fare? Franco, comandante, dove sto comandando? Comandante di Carapazza. Tranquillo, eh, sono comandante di Carabinieri, la dimostra sera, cava di cortesia, io mi sono subito sistemato, quindi, medico, comandante di Carabinieri, con le rispettive signori, un saluto, saluto a tutti quanti voi altri, e vi dico una cosa, signore e signori, che per me è sempre un onore e un piacere ritornare ogni tanto nella mia Napoli e farmi una cantatina. Io questa sera ho un repertorio veramente bello, delle canzoni stupende, tutte tratte dai miei film. Chi più o meno, chi più o meno ha la mia età ricorda la maggior parte dei film che ho fatto, Carossero Napoletano, con Sofia Loren, Napoli canta con la Vinalisi, Maria Salassio, Maria Fiore, insomma. E in questi film io cantavo delle canzoni stupende che le voglio riproporre questa sera. Mi do un po' d'acqua per cortesia, per cortesia, prima di continuare, perché alla mia età, quando mi emoziono un po', mi si secca, mi si secca la, come c'è una, le fauce, non si dice se sia là, mi si secca la gola, no? Se non sbaglio, è vero? Anzi, mi si asciuga, mi si asciuga la gola. Una canzone stupenda, che sono tutte belle le canzoni di Napoletano, ma io questa canzone la cantai nel film Torna e mi dite tante soddisfazioni. Io questa sera ve la ripropongo, come la sento, accettatela, perché io queste canzoni melodiche le canto così. A me mi chiamavo Luca Agnazzaro quando ero più guaglione, o se è avvenuto. Ma io che posso fare? A me mi piace cantarla così. Torna, sta a casa, aspetta a te. Al pianoforte il maestro Salvatore D'Angelo. Maestro, girate un po', facete avverire, facete avverire uno alla uno, maestro. Salvatore D'Angelo. Ti voglio una cavota in tasti braccia, quella che si non porta, che ha già fatto. Voglio questa bocca, voglio questa faccia, a docerire ogni felicità. Vi, tra vita mia, dimmi quale via, ti ha già venuto. Vi, tra vita mia, dimmi quale via, ti ha già venuto. a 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 oggi dopo cento anni che si canta questa canzone che pare una canzone scritta stammatina incredibile com'è bella com'è sfranziosa a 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 trasmissione ha due limiti e basta una io ogni canzone che canta lascio un quarto della mia vita e oggi non è più possibile oggi non si canta più c'è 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 mi faccio una cantatella quando mi invitano il mio concertino nel mondo che ancora mi ci rompo il mondo e sono felice ecco qua io questa veramente questa sera è una gioia per me una gioia per me perché sento che lasciamo stare se canto bene o canto male non ha importanza i vostri applausi sono dedicato a queste canzoni che meritano il vostro applauso e prendiamo questa qui presente è senti da ma tu mi ricerci una cosa ma perché se fotografano sei un mestre da ogni tanto ti piace un bellissimo dimmi insomma chiaramente come ho fatto come ho fatto no qual è la ragione tecnicamente lo vorrei sapere ah il pubblico ah va bene chiaro e ma perché tutto c'è stanno pure di là a là perché non alternare vabbè se ho fatto tu mi sa io scherzo eh lo sanno ma i se che ci facciamo se volessi cantare stasera tutti i canzoni cacci cantata l'indie film i festival o avessi dato un mese e mezzo contentatevi del mio programma che vi lascerò lo stesso contenti state tranquilli quindi adesso signori momento molto emozionante per me sapete perché perché io la lontano 1951 quando nessuno di voi era ancora nato insomma praticamente e mi chiamò un grosso attore comico non ho detto comico un attore comico un grande mi chiamò mi telefona mi ricordo come se fosse adesso ha già scritto una canzone per te voglio dirvi una cosa che io in compagnia di Totò sì sto parlando di Antonio De Curtis in arte di Totò Giacomo mi ha già scritto una canzone per te di Avani Assandini io andai a casa sua a via Brobozzi a casa reale insomma io ero l'unico a dargli il tuo a Totò lui tutto lo chiamano principi principe dopo tre anni di collaborazione che io ho musicato tutte le canzoni di Totò anche di Edoardo poi col tempo saprete qualche cosa che c'è una grossa distribuzione discografica che poi metterà sul mercato qualche cosa di veramente originale di questi due grandi e mi fesi dire questa mala femmina mala femmina debuttammo al Teatro Quirino di Roma e c'era tutto il mondo meno alla televisione perché allora non c'era ancora c'era tutto il mondo dello spettacolo e io cantai questa canzone e fui costretto dico costretto a furor di popolo e di pubblico a cantarla tre volte ma andammo dietro le quinte e Antonio Giacomo non è possibile non credo a questo cioè no ci devi credere perché la canzone è bella veramente ma che pensi quanto potrà durare un mese un anno diciamo un anno magari un anno è diventato un classico proprio questa sera signore e signori desidero cantarvi ma la femmina come la scrisse Totò perché io non ci ho già capito più niente questo fatto l'hanno fatta a cia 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 l'hanno fatta a rumba rumba l'hanno fatta a ratti non se ne capisce veramente non si capisce più di questa canzone non l'ho ritrovata più cantata in un modo vabbè insomma ognuno canta come vuoi ma almeno dico ai cantanti ai musicisti attenetevi alle alle strumentazioni a ciò che ha scritto l'autore niente ognuno fa come la pare signori insomma in poche parole questa è la mala femmina che scrisse Totò 40 anni fa senti Dario una sola cortesia ma la fai cantare solo questa qui questa e poi dopo fai il tuo lavoro ma questa è Maria lascia cantare grazie lascia sto pubblico ecco così grazie sei gentile te lo chiedo per cortesia guarda sinceramente grazie se avesse fatta nata quella che è fatta a me stomma t'avesse accesa e vuoi sapere perché ma che è fatta a me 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 m'è qui è fatta a me ma che è fatta a me a me Femme, se tu pecci una vibra Indusca dalla, non puoi più cantare Femme, se tu cecommo zucca Però sta faccia d'angelo Tu servo per un ganna Femme, ma sia più bella femmina Tu voglio bene e tu odio Non ti posso scordare Ti voglio ancora bene e vuoi sapere perché Perché l'unica amore sei stata tu per me E tu con un capriccio Tutti distrutto in me A te io non do perdono Quella che fatta a me Femme Tu sei una mala femmina No, non puoi più cantare Femme Ma sia più bella femmina Tu voglio bene e tu odio Ma non ti posso scordare Femme Tu sei una mala femmina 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 Ma che tu sei una mala femmina Tu sei una mala femmina Tu sei una mala femmina A te Antonio Ancora per te sono questi applausi Senti Grazie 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 E al maestro Salvatore D'Angelo Merita anche un applauso Un attimo il La stesa Sì, grazie Da un po' più d'acqua Scusa Ernesto per favore Grazie Che minerale? L'acqua minerale? Vabbè, insomma Ma come la stessa cosa La importanza Che canzone La canzone delle canzoni Ma chi un napolitano è chiesto Wapparia La canzone delle canzone è chiesto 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 La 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 canzone è chiesto Grazie